partita importante perché poteva essere rischioso approcciare male. Questa è una squadra allenata bene con ottime capacità di realizzare tiro su scarico e quindi determinati nell'1 contro 1 a cercare il canestro. Lo sapevamo, una squadra che, come ho detto prima, allenata bene, quindi ha il concetto di giocare con molta determinazione, sono sempre stati compatti, non hanno mai mollato il filo del discorso, per cui questo sapevamo che dovevamo controllarlo. Dall'inizio della partita questo l'abbiamo fatto, nei primi 2 quarti abbiamo avuto la concentrazione giusta, eravamo pronti, abbiamo fatto delle ottime azioni difensive che ci hanno fatto poi dopo anche aprire il campo e ripartire in contropiede. Quindi nei primi 2 quarti diciamo abbiamo collaborato bene in attacco, abbiamo dato la palla bene dentro, siamo riusciti anche a riaprirla quando loro collassavano l'area, quindi tutto sommato abbiamo determinato la partita, l'abbiamo determinata nei primi 2 quarti. Poi dopo nei secondi 2 quarti, dopo 6-7 minuti abbiamo perso un po' la concentrazione, il passo, e nelle rotazioni ci siamo un po' diciamo disuniti per quanto riguarda la concentrazione, anche merito degli altri che comunque hanno tenuto la partita sempre viva, sempre aperta. L'importante non era fare passi falsi, l'importante era riuscire a fare questi 2 punti che ci portano verso la prossima partita, che dobbiamo saperla inquadrare bene, in quanto Mirano ha fatto un risultato secondo me di assoluta importanza. Andare a fare 2 punti a Custrieste, soprattutto anche con il rientro di Daniello, non è cosa di poco conto. Ci sono riusciti, quindi dovremo cercare di capire come dovremo inquadrare questa partita. In settimana ci lavoreremo bene, studieremo bene la prossima avversaria. Il Padova mi è sembrato sicuramente una squadra molto forte, come già si sapeva, e sicuramente è la prima candidata a vincere il campionato. Questo non ci sono dubbi, è una squadra completa, una squadra fisica, una squadra che noi avevamo impostato la partita soprattutto cercando di limitare un po' i loro lunghi, invece ha avuto anche delle percentuali, ha dimostrato anche da fuori di aver avuto delle percentuali altissime da 3 nei primi 2 quarti, e questo diciamo che si è arrivata una coperta corta la nostra difesa, quindi di fronte a queste cose qua era impensabile far meglio secondo me nei primi 2 quarti. Sono molto contento dei miei perché nonostante fossimo sotto di 20 abbiamo reagito, non abbiamo mai mollato, e appena ne sono calate un po' le percentuali di Padova, continuando a difendere in una certa maniera, abbiamo recuperato. Ho dei ragazzi che non avevano mai giocato quest'anno, si sono comportati molto bene, tutti i ragazzi giovani, questo sicuramente ci servirà come una grossa esperienza per le prossime partite.